un saluto agli amici della casa chiave di milano oggi abbiamo fatto chiave con telecomando nuovo per l'insegna ecco qua vediamo chiamocchetto zona incendiamo il motore ecco qua alla grande perfetto chiave open signa fatta ottimo milano casa della chiave number one a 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